Musica Dito Santo, rinnovi in tutti gli sposi qui presenti la grazia del Sacramento. Preghiamo. Ed ora, in comunione con la Chiesa del Cielo, invochiamo l'intercessione dei Santi. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, Santi e Sante tutte di Dio, pregate per noi. E fondi, Signore, su Ilari e Francesco lo spirito del tuo amore, perché diventino un cuor sole e un'anima sola. Nulla separi questi sposi che tu hai unito, e ricolmati della tua benedizione, nulla li affligga. Per Cristo, nostro Signore. Amén. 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 Amén.